È morto poco fa, l'amato attore italiano. Cari amici di Top 5 News Italia, oggi condividiamo la notizia della scomparsa dell'attore italiano Roberto Sturno, celebre per la sua lunga collaborazione con Glauco Mauri. È morto all'età di 77 anni nella sua casa a Tagliacozzo, Abruzzo, dopo una battaglia contro la malattia. Sturno, un gigante del teatro italiano, ha recitato in opere di autori famosi come Shakespeare e Goldoni. Non dimenticate di iscrivervi al nostro canale e di attivare tutte le notifiche tramite la campanella. Grazie. La sua collaborazione con Mauri ha segnato un'era nel teatro italiano. Oltre alle performance, era un uomo straordinario e un amico affettuoso. Non ci saranno cerimonie pubbliche, seguendo la volontà di Sturno. La sua eredità vivrà nei nostri cuori. Conoscevate Roberto Sturno? Raccontatecelo nei commenti, saremo felici di leggervi. Grazie per seguirci su Top 5 News Italia, dove vi terremo aggiornati sulle ultime notizie dello spettacolo.